Amici, Virtual DJ 8.1.4 la nuova build, il nuovo aggiornamento che comprende un nuovo motore Cloud Drive per velocizzare il caricamento su database di grandi dimensioni. Il Cloud Drive potrà eseguire lo streaming dei file .vdjedit o dei file karaoke.zip. Le cartelle sincronizzate di questo Cloud Drive mantengono l'ordine delle tracce e poi con il nuovo aggiornamento mostri tutte le unità per Google Drive. Inoltre, nuovo fornitore di cataloghi karaoke per l'Europa e il Regno Unito dal nome Sunfly. Sono stati risolti i problemi dell'accelerazione hardware video su Mac, la lettura delle tonalità minori che non venivano rilevate da Bitport, corretta la modifica delle cartelle, filtra negli elenchi archiviati su altri dischi e mostra i cue points sulla forma d'onda nella colonna del browser. E inoltre, corretti loop salvati nelle tracce a BPM variabile che non sempre si attivavano nella posizione corretta. Potete andare ad aggiornare il vostro Virtual DJ, ma prima fate come sempre un bel backup.